La provincia di Nuoro quest'anno non ha presentato piano, in protesta contro la regione. Noi abbiamo chiesto alla provincia di attivare immediatamente, un lavoro attraverso il Consiglio e la consultazione di tutti i comuni per un vero progetto di scuola riferita sia alla scuola primaria che secondaria, perché secondo noi continuare a fare la battaglia di trincea per chiudere una scuola piuttosto che un'altra è una battaglia perdente, mentre quello che proponiamo noi è di creare, noi l'abbiamo chiamata la casa della cultura, e cioè ragionare con i comuni, ma almeno con quelli che sono più volenterosi, e lanciare dei punti di erogazione, così li chiamano tecnicamente, che raggruppino diversi comuni. Punti di erogazione di eccellenza, che abbiano sport, sociale, che abbiano tutto al loro interno e che siano dei punti di erogazione di livello europeo. Anche perché noi, sempre da quei banchi, siamo gli unici che abbiamo detto che nelle graduatorie dell'istruzione, si chiamano OCSE-PISA, la provincia di Nuoro e la Sardegna sono sempre in zona retrocessione. Nell'ipotesi migliore in matematica mi sembra che siamo quartultimi, se no siamo o penultimi o terzultimi. Questo è il dato che interessa a noi consiglieri provinciali, questo è il dato che deve interessare alla comunità provinciale, perché attraverso la risoluzione di questi problemi che noi portiamo questo territorio a crescere, a stare meglio, perché io ne sono sempre più convinto. L'unico vero progetto, chiamiamolo di sviluppo, anche se la parola a me non piace, di questo territorio si chiama istruzione e conoscenza. Noi dobbiamo investire invece che su stabilimenti e su altro, su una generazione che sono i ragazzi sotto i 20 anni. Quelli hanno una cultura che io chiamerei globale, cioè mezzo globale e mezzo locale, che è legata a sé. Questi sono i ragazzi che troveranno il nuovo modo di vivere in provincia di Nuoro, perché noi sembra che ce lo siamo dimenticati proprio, non ne azzecchiamo proprio una, né in campo industriale, né in campo agricolo, né in campo culturale, non ne stiamo azzeccando una. È quasi un miracolo che continuiamo a vivere in questa provincia, perché non ne abbiamo azzeccato, e quando dico non ne abbiamo azzeccato, mi prendo anche le mie responsabilità relative a quando con l'amica Cesarina, con Cristina e con tanti abbiamo lavorato nel territorio. Ci sembrava di fare tanto, ma forse ci è mancata ancora di più quella voglia di fare rete anche con altri territori che avrebbe consentito alla nostra provincia di crescere ulteriormente. Chiudo per dire che questa è un resoconto dell'attività che abbiamo fatto, ma è anche una candidatura. La candidatura di questo gruppo, della base, di questo coordinamento, di tutto il nostro movimento, a guidare questa provincia verso un cambiamento. Noi non ci siamo fermati il giorno che sono finite le elezioni, perché appunto non era solo ed esclusivamente un obiettivo personale di diventare presidente, anche se le ambizioni in politica sono sempre importanti, ma noi ci candidiamo a continuare a governare questa provincia e a dare il nostro contributo concreto. Voi tutti nel territorio dovete impegnarvi allo massimo, perché è difficile, è molto complicato organizzare riunioni sul territorio, ma alla fine i numeri ci stanno dando ragione. Ci hanno dato ragione alle amministrative qui in provincia di Nuoro e nelle altre province. Abbiamo messo su adesso un coordinamento di livello regionale. L'obiettivo è quello di presentare una nostra lista civica regionale alle prossime competizioni regionali. Questo è l'obiettivo concreto, fatto con altre persone, altre esperienze come le nostre, che vivono la nostra stessa situazione, dal Sulcis al Medio Campidano, alla Gallura, al Sassarese, da tutte le parti, persino in Ogliastra. Quindi coraggio, vuole da traballare, questa sa la differenza, perché i risultati non arrivano mai casualmente, arrivano con l'impegno quotidiano, stando sui problemi e occupandosi della propria comunità. Grazie.